procedi con calma, tra il frastuono e la fretta, e ricorda quale pace possa esservi nel silenzio. Per quanto puoi, senza cedimenti, mantieniti in buoni rapporti con tutti. Esponi la tua opinione con tranquilla chiarezza e ascolta gli altri. Urse noiosi e incolti hanno anch'essi una loro storia. Evita le persone volgari e prepotenti. Costituiscono un tormento per lo spirito. Se insisti nel confrontarti con gli altri, rischi di diventare burloso e amaro, perché sempre esisteranno individui migliori e peggiori di te. Godi dei tuoi successi e anche dei tuoi progetti. Mantieni interesse per la tua professione, per quanto umile. Essa costituisce un vero patrimonio nella mutevole fortuna del tempo. Usa prudenza nei tuoi affari, perché il mondo è pieno di inganni, ma questo non ti renda cieco a quanto vi è di virtù. Molti sono coloro che perseguono alti ideali, e dovunque la vita è colma di eroismo. Sii te stesso, soprattutto non fingere negli affetti. Non ostentare cinismo verso l'amore, perché pur di fronte a qualsiasi delusione e aridità, esso resta perenne come il sempreverde. Accetta docile la saggezza dell'età, lasciando con serenità le cose della giovinezza. Coltiva la forza d'animo per difenderti nelle calamità improvvise, ma non tormentarti con delle fantasie. Molte paure nascono da stanchezza e solitudine. Al di là di una sana disciplina, sii tollerante con te stesso. Tu sei figlio dell'universo, non meno degli alberi e delle stelle, e hai pieno diritto di esistere. E convinto o non convinto tu ne sia, non v'è dubbio che l'universo si stia evolvendo a dovere. Perciò stai in pace con Dio, qualunque sia il concetto che hai di Lui, e quali che siano i tuoi affanni e aspirazioni nella chiassosa confusione dell'esistenza, mantieniti in pace col tuo spirito. Nonostante i tuoi inganni, nonostante i suoi inganni, travagli e sogni infranti, questo è pur sempre un mondo meraviglioso. Sii prudente, sforzati di essere felice.